un angelo è passato e mi ha detto non abbiate paura perché prima o poi tutti gli inverni passano e per te per ciascuno di voi ci sarà sempre una primavera la felicità è rivoluzionaria e contagiosa sei nata dall'amore per l'amore offriamo il nostro soffio d'amore fai silenzio stai un po ferma non avere fretta di colmare i vuoti ognuno di voi è parte di un tutto unico nessuno vince da solo ispiriamo insieme le spalle facciamo un po di pancia dovete fare attenzione a finire le parole a non farle cadere c'è ricordo spiadito dal tempo e quando vivevi con me in una stanza ci sono parole che sono più importanti quindi all'interno di una frase c'è una parola che hanno più enfasi no di testati bravissimi e bravissime sono veramente fiera può crescere essere o non essere questo è il problema morire dormire sognare forse ciao ciao ragazzi grazie per ognuno di voi ci sarà sempre una primavera e suona che bella la felicità è rivoluzionaria e compaggiosa se la prendo ragazzi forse devo accendere un incenso la felicità è rivoluzionaria e compaggiosa no c'è laura siete pronti no facciamo l'ultima come viene viene l'ultima eh no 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 no